Ma anche tu hai pensato che quel peglietto fosse indirizzato a me? C'era scritto che ti accorgi quanto ammi una persona solo quando la perdi. Ma perché sei così carina? E poi rovinato tutto. E che sei so che sei qualcosa di te, guardabile. E non so che cosa stai. E poi no! Amica Siamo insieme a un rumore amo Io mi fidavo di te Ma perché? Poi gli uomini fanno tutti schifo O guidano quasi O guidano eccezionali Perché finché vivevi ancora qui Non era come se non fosse cambiato per tutti Adesso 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 Quando sono andata Via Ho capito che Che ti ho perso per sempre Dopo il mio padre sei la persona più importante della mia vita Mi manca darci la buonanotte a tutte le sere Svegliarci sotto lo stesso tetto Oggi sto male E mi tosta contattola Non manca la fine del farlo Visto che ti piace Perché non te la riprendi e mi lascia in pace Io voglio Guido E tu sarò più forte E tu non mi conosco Davvero? Sì Ho capito che possiamo essere da l'uno per l'altra Il nostro mondo è finito Ora che ti ho perso Ho capito quanto sei importante per me Sono più quella persona Sei tu, no? And you let her go Ho capito che ti ho perso Ho capito che ti ho perso E tu non mi conosco